Lei stava completando il suo esame di laurea che avrebbe dovuto discutere a fine luglio, quindi non so se ce la faremo con i tempi, perché comunque sono processi che hanno un loro iter e c'è comunque una burocrazia da sostenere, però ci impegneremo, penso di poter parlare anche a nome dei colleghi, che ci impegneremo per farlo, insomma, insieme a tutto l'ateneo. Un impegno per Raffaella Fagnoni, la docente dello UAV di Venezia, titolare dell'ultimo insegnamento brillantemente superato da Eleonora Bigon. Aveva sostenuto l'esame proprio con lei giovedì la studentessa di Borgoricco di 22 anni, pronta per laurearsi alla fine di luglio. L'appuntamento con il destino ha fermato il suo cuore a poche centinaia di metri da casa. L'auto ribaltata nel fossato dopo che, per cause ancora tutte da chiarire, aveva finito la sua corsa contro un ponticello di cemento. Una rosa rossa galleggia in quel fossato di via Roma. Eleonora era un tocco di colore con i suoi 22 anni di sogni, di energia e di impegno anche nello studio, come ricorda la docente Fagnoni. Era una ragazza solare, io ho apprezzato proprio il fatto che durante tutto il laboratorio il loro gruppo era sempre il primo a arrivare, l'ultimo ad andare via, e hanno affrontato tutto il periodo, anche le difficoltà, anche i momenti più difficili, perché lo sviluppo di un progetto è qualcosa che prende anche molto emotivamente, passionalmente. Io stimolo molto i ragazzi in questo senso, perché comunque dico sempre che loro devono cercare di staccarsi da quello che è, diciamo, una massa, no, di persone più o meno tutte uguali, e cercare di trovare un qualcosa che li faccia volare più in alto. Mentre le indagini condotte dai carabinieri vanno avanti, un piccolo sollievo al dolore infinito della famiglia, degli amici, dei compagni di corso dello UAV e dei suoi docenti potrebbe arrivare da quella loro, il coronamento di un percorso di studi insignito alla memoria di Eleonora Bigon, una giovane e brillante studentessa già ammessa, grazie alla sua capacità, al corso di laurea magistrale.